Siamo tutti i santi che con i tempi sono gratifici, e con il Cristo tuo figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo, in Cristo, a te mio Padre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli e in secoli. Amen. Il Signore ci ha donato il suo Spirito con la fiducia e la libertà dei figli, diciamo tutti insieme, Padre non so che stai in i ciechi, sia a grande ritardo. Grazie.